Siamo chiusi in casa, rifugiati nelle abitazioni. Mai avremmo pensato, noi che viviamo il mondo in lungo e in largo, che viaggiamo per lavoro e per diletto, mai avremmo immaginato noi di dover prendere le distanze da tutto e da tutti. E invece siamo qui, bloccati da una pandemia che ci costringe all'isolamento. Sospesi nella solitudine del corpo e delle nostre case, nell'astensione dalla velocità degli accadimenti e dalla frenesia di un quotidiano che sfugge a se stesso. Così, sospesi, abbiamo l'occasione di riprenderci il tempo perduto. Quello delle giornate vissute troppo in fretta, dove spesso i gesti e i pensieri sono annullati dai programmi a tambur battente, dall'ansia di obiettivi da raggiungere, a volte senza sapere perché. Forse in questa astensione dal mondo fisico, dalle mani, dagli sguardi, dagli abbracci tangibili, forse solo ora, quando tutto ciò ci viene negato, ne percepiamo il valore e il sapore. Siamo chiusi in casa, forse per la prima volta così a lungo, tutti insieme, in famiglia, ad ogni pasto di ogni giorno, di ogni settimana. Viviamo un inaspettato ritorno al focolare domestico. Ci riappropriamo della cucina, intesa nell'accezione che aveva in un tempo ormai lontano, quando quest'unica stanza riscaldata di tutta l'abitazione ne rappresentava il centro e il cuore pulsante, tanto che il termine chiase, casa, indicava indifferentemente l'intero edificio o la sola cucina, sempre al pian terreno e aperta a tutti. Punto di incontro e di ritrovo della famiglia, luogo di convivio e dell'accoglienza, dell'ottimizzazione e del benestare, la cucina era il centro della casa, il regno della regina di cuori e di polso, quella figura femminile che manifestava l'amore accudendo gli altri e la casa, in un sottile equilibrio tra dedizione e privazione. Era il luogo del calore, del fuoco e degli affetti e del gusto, del cibo pazientemente preparato, ma anche di ogni oggetto costruito per la sua precisa funzione d'uso. La cucina era la stanza in cui aleggiava la voce delle cose, perché ogni oggetto era fiero portatore di gesti, lavori, utilizzi. Sono forse nostalgica e forse le cose del passato posso solo osservarle come antichi reperti nei musei etnografici. Ma la nostalgia è empatia con il vissuto degli altri, tra i quali ci sono anche i nostri nonni, bisnonni, prozii, e tutti gli avi che li hanno preceduti dal 1700 per arrivare alla prima metà del Novecento, coprendo un arco temporale che in Friuli abbraccia con la stessa intensità il valore del focolare domestico, pur con alcune varianti territoriali e temporali. Ascoltiamole allora le cose e i pensieri del passato, per vivere le cose e i pensieri contemporanei con la consapevolezza che il futuro si costruisce recuperando le radici del presente. Andiamo alle radici del quotidiano in cucina. Sì, pronto? Sì. Certo, abbiamo visto anche noi il telegiornale, sì. No, no, non sappiamo come si dovrà procedere, no. I tempi slitteranno e noi forse dovremo metterci in moto con altre modalità, con altre strategie, sì. No.
No, il progetto va terminato, noi dobbiamo lavorare, noi andiamo avanti a lavorare, sì. Sì, certo, e approfittiamo di goderci i rapporti familiari un po', sì. Albi, io vorrei leggere quel quaderno, quello che conservava tua mamma, che ci diceva di sua madre, perché lei scriveva gli ultimi anni della sua vita, ti ricordi? Eccolo qua. La voce delle cose, memorie e pensieri di nonna Norine. La voce delle cose narra i gesti e le usanze delle nostre giornate. È una voce che risuona nel tempo, attraversandolo di generazione in generazione e quasi azzerandolo, il tempo. Fino agli anni della mia giovinezza, quando ancora si conservava tutto, perché era faticoso acquistare o costruire gli oggetti, nonché irrispettoso gettarne uno già prodotto in famiglia. Sono avanti con gli anni, ma penso comunque al futuro. Un futuro che non vedrò, al quale sin da ora affido tutti gli oggetti di questa cucina e l'intera casa, nella speranza che i miei nipoti vogliano conservarla come memoria delle loro radici quotidiane, dove tornare quando il tempo potrà fermarsi per un po'. Pazzesco. Io lo so cosa stai pensando tu, perché lo sto pensando anch'io. Cara nonna Norina, i tuoi nipoti del futuro sono qua, nella tua vecchia casa di campagna, perché adesso il tempo si è veramente fermato. Non trovi che ci sia qualcosa di stupefacente, meraviglioso in questo dialogo tra le cose e i pensieri? Soprattutto se questo dialogo segna dei ponti tra tempi lontani. Tua nonna Norine parla di un futuro a lei sconosciuto e noi quel futuro lì lo stiamo vivendo adesso. Voglio continuare a leggere e ti pregherei di ascoltarmi. Come vorrei che i miei nipoti tornassero in questa casa a mangiare su questo tavolo, perché avrei qualcosa da raccontargli. Partendo proprio dagli oggetti che conservo nella credenza, dove tengo i piatti e le posate e dove la zuppiera in maiolica, latterine, fa da regina. È della manifattura Richard, prima della fusione con Ginori nel 1896. Noi sapevamo solo che era preziosa e non la usavamo ogni giorno, anche se la minestra la mangiavamo ogni sera. Durante la settimana niente carne, ma del maiale si mangiava tutto e il salame veniva consumato nelle grandi occasioni, razionato in poche fette ciascuno. Capite quindi perché mi meraviglio quando siete tutti sempre di fretta e nella fretta vi fate un panino con il salame pensando di mangiare qualche cosa di frettolosamente scontato. Per noi nemmeno il pane era pane quotidiano, lo impastavamo in casa, ma per cuocerlo dovevamo andare nei forni comunitari. E siccome il mulino di Pagnacco non macinava il frumento, ma solo il grano turco, dovevamo andare al mulino di Caporiacco. A ricordarmi questo lungo lavoro legato al pane c'è ancora la Panarie, la Madia. Non è più infarinata, ma sul suo coperchio rivedo ancora i gesti di mia madre mentre impasta. Le verdure cotte crude, quelle invece non mancavano mai. Ma che lavoro, raccoglierle, pulirle, spezzettarle. Noi ce la facevamo perché di donne in casa ce n'erano, ora invece vedo mia figlia che corre contro il tempo e se non ci fossi io avremmo anche qui poca verdura e quella poca acquistata surgelata.
La vita ai miei tempi dettava silente le regole della buona salute. Noi non facevamo 1000 ragionamenti sul benessere conferito dalle verdure. Le coltivavamo perché ci assicuravano cibo quotidiano e anche la possibilità di un guadagno vendendole al mercato. Tra cotte e crude le verdure richiedevano spazio in tavola, occupando diverse terrine prodotte spesso nel Pordenonese dalle manifatture Galvani, di cui conserviamo e utilizziamo ancora la più antica, che già mia madre si meravigliava risalisse alla prima metà dell'Ottocento. Ricordo l'acquisto al mercato dalle donne che arrivavano da altri paesi del Friuli o della Carnia dei crepes, sobri vasi di coccio, e del cit o pignate, irrinunciabile emblema della cucina, usata per cuocere e riscaldare le pietanze. Alcune sono avvolte da un'imbracatura di fil di ferro a maglie larghe che facilita la sospensione sopra il fuoco e la distribuzione del calore. Questo si diceva del fil di ferro, ed era vero. Ma sapevamo anche che quelle maglie ferrose contribuivano a conservare più a lungo il pentolame, come le pignate più annerite dal fuoco, talmente rovinata da essere ancora tenuta insieme grazie proprio alla rete metallica. Tutto era molto sobrio e votato all'utilizzo. Solo piatti e scodelle concedevano qualcosa all'estetica, forse perché riguardavano il momento della pausa e del convivio, mentre le pentole erano semplicemente attrezzi da lavoro. Dagli anni 40, quando ero una giovane mamma, sono riuscita a conservare il piatto in terraglia bianca con motivi floreali in blu e magenta. Sono quei colori a ricordarmi la vivacità dei miei bambini. Colori poi ripresi tra gli anni 60 e 70 in altri piatti con mazzi di fiori stampati e dipinti a mano, ma già presenti nelle tazze dei miei bambini. Tazze moderne, si diceva, perché le decorazioni a motivi geometrici erano applicate all'aerografo con mascherina sulla terraglia tenera di questi umili contenitori. La voce delle cose, diceva tua nonna. E io quella voce a suon di colori, forme, affetti, ricordi, vorrei catapultarla sulle cose di oggi per poterle assaporare profondamente, appieno, per far sì che ogni giorno diventi viva memoria il giorno dopo. Qui è rimasto tutto uguale, per amore. Un amore che ci parla di calore e gusto. Calore e gusto che circondavano la tua famiglia in questa stanza ogni giorno, di ogni settimana, per anni e intere generazioni. Oggi è il tuo compleanno, Filippo, e tuo padre mi ha detto di donarti un prezioso documento. È un quaderno che ha scritto il tuo bisnonno, Michele Gortani, che alla ricerca di manufatti ha affiancato memorie, riflessioni, nella speranza che giungessero ai suoi nipoti lungo le future generazioni. Che inizia parlando di amore. Amor mi mosse che mi fa parlare. Questo è il titolo del suo scritto. Amore verso la mia terra e la sua gente, la sua vita, le sue tradizioni. Nel ricercare, dopo le devastazioni della guerra 1915-18, quali delle patrie memorie si potevano rintracciare, esultammo nello scoprire quali tesori rimanevano ancora a testimoniare il gusto e l'abilità tecnica degli artigiani carnici, anche nella realizzazione dei più umili arnesi della cucina. La nostra risale alla prima metà del Settecento. Proviene da una ricca abitazione di Paularo. L'ho acquistata e l'ho portata qui per dedicarla a tutte le donne della Carnia. Testimonia l'identità storica del nostro focolare, il Fogolar, che non era mai rialzato mezzo metro da terra,
come nel resto del Friuli e come si riscontra oggi anche in Carnia nelle abitazioni ammodernate. Fissato nel suolo, il focolare è l'ombelico che permette alla casa di radicarsi nella terra, simboleggiando la permanenza degli affetti domestici e della prosperità. Ne avevamo cura attraverso i gesti ripetuti per custodire, circoscrivere, alimentare o smorzare l'elemento purificatore e distruttore per eccellenza, quel fuoco diventato dono di Prometeo, generatore di acculturazione per antonomasia, ciò che rende cotto il crudo, civile l'incivile, stanziale il nomade, mangiabile il cibo, malleabile il metallo. Sono pochi ormai i focolari nelle abitazioni, però se ne trovano ancora alcuni nelle trattorie e nei ristoranti tipici del Friuli e in certi luoghi si chiamano chiavedal. Ti ricordi la trattoria al Chiavedal dove abbiamo portato i nostri amici di Lubiana? A dominare nella nostra cucina, continua tuo bisnonno, oltre alla maestosa cappa quadrangolare è il grande alare doppio, il chiavedal, attrezzo indispensabile per l'utilizzo del fuoco. Serve per reggere la legna e agevolarne la combustione, ma anche da appoggio al boccale di vino o alla ciotola del sale negli appositi cestelli. È l'oggetto in ferro battuto più caratteristico della Carnia e del Friuli, in cui appaiono più evidenti il talento e l'abilità dell'artigiano. È un privilegio appartenere a questa famiglia, dove unitamente al calore del focolare da sempre ho respirato il gusto di un'estetica che in cucina si riversa in oggetti finemente lavorati e decorati, dai bronzins, pesanti e panciuti paioli tripodati di bronzo, ai numerosi piatti di peltro, orgoglio di mia madre, perché in Carnia il peltro era più pregiato del rame. Ricordo ancora il suo carezzevole sguardo che assaporava la bellezza delle cose quotidiane. Il tuo bisnonno parla di calore e gusto. Beh, certo, il gusto per la bellezza, però il gusto è anche riconducibile al cibo e lui ci parla dalla cucina. Ecco, vedi, non fa riferimento a pietanze particolari, ma scrive del sale e del sapore. Noi lo togliamo dalle diete, per loro era fondamentale. Ah, la scatola del sale. Mi è sempre piaciuta, con la corona di piccoli abeti stilizzati che simboleggia la valle di Ampezzo. Quante volte ho ascoltato la leggenda che affida a Gesù e San Pietro l'insegnamento dell'uso del sale in Carnia. Un giorno i due si fermano in un'osteria e chiedono da mangiare. L'oste porta loro la minestra. Gesù estrae un sacchettino, prende tra le dita un pizzico di polverina bianca e sotto gli occhi curiosi dell'uomo la sparge sui due piatti fumanti. Mangiano, pagano e se ne vanno. L'oste si avvicina, passa il dito sulle tracce di minestra rimaste nel piatto e l'assaggia. Tutta un'altra cosa. Rincorre i due viandanti e a forza di preghiere riesce a farsi dire il segreto e con quello a far fortuna. Questa leggenda, che da bambino pensavo che fosse una storia vera, è una densa allegoria fondata su un confine netto, un'alimentazione con il sale oppure senza sale, espresso attraverso una splendida metafora corporea centrata sulle papille gustative. Come meglio esprimere il senso di un prima e di un dopo radicalmente diversi? Indica un'opposizione temporale che si allarga fino a diventare etica tra bene e male.
ad essere senza sale è per definizione la cucina del diavolo, quella che streghe e stregoni gustano nei banchetti del sabba il giovedì notte. E per contro, il sale è uno degli elementi benedetti che servono a smascherare le streghe. Un pizzico di sale entra nel rito del battesimo e un pizzico di sale offerto con pane e vino è segno di ospitalità. Un pizzico di sale gettato dietro la schiena, senza guardare dove cade, ti libera dalla fattura. Il sale è metafora del sapore esistenziale, che dalle papille gustative arriva all'olfatto, alla vista, al tatto e poi si appoggia sulla bellezza degli oggetti, attorno al focolare. Il fuoco e il sale evocano la relazione tra calore e gusto. Siamo venuti a trovare Dora per una breve vacanza e ci siamo rimasti. È insolito che noi veniamo a trovare mia cugina e ci fermiamo per più di 2 mesi. E qui di insolito ci sono anche questi meravigliosi diorami nati da una storia di riscatto e di riscoperta. Mio zio ha vissuto tutta la vita nella casa, in una delle case più antiche di Malborghetto, la tipica casa contadina della Val Canale, e Dora qui ci ha vissuto l'infanzia e la giovinezza prima di andare a Milano per anni. Anni di lavoro a ritmi invasivi che alimentavano l'adrenalina del fare, l'adrenalina dell'esserci, lei sempre in prima linea, senza mai perdere un cliente, senza mai perdere un'occasione. E poi, di colpo, all'improvviso, il patatrac. Il fallimento dell'azienda in cui lei lavorava l'ha colpita come uno tsunami. 40 anni, separata, una figlia, disoccupata. E avrebbe potuto trovare un lavoro a Milano, perché lei era brava nella sua professione. Però ci sono delle cose, degli avvenimenti nella vita che ti portano altrove, che ti portano lontano da quella che tu pensavi che fosse la scelta giusta, da quello che tu pensavi erroneamente che fosse il tuo mondo, no? Ci sono avvenimenti nella vita che ti cambiano dentro. Perché? Perché forse quel dentro lì non era tuo. Forse tu lo avevi introiettato da fuori, dall'ambiente in cui stavi, per caso o per destino, chissà. Fatto sta che Dora a Milano non c'è tornata. Le è arrivata chiara la consapevolezza che quella vita frenetica le aveva rubato le giornate e lei quelle giornate lì se le voleva riprendere. Ed è tornata a Malborghetto per riprendersi le giornate da adulta con suo padre. E ha cominciato a scrivere questa cosa qua per non dimenticarsela. Il suo quaderno è qua sul tavolo, eccolo qua. Ottimizzazione e benestare. Ricordo i gesti ripetuti di mio padre nel lavoro in campagna e solo ora li assaporo come moto perpetuo di una cultura antica, quella radicata nella vita contadina valcanalese di fine Ottocento e inizi Novecento, giunta fino a mio padre nella nostra casa ferma nel tempo, ancora improntata alle giornate di allora. Ho cercato nei cassetti di quella casa della mia infanzia, ho parlato a lungo con le zie e le anziane del paese. Quanti riferimenti al focolare domestico e all'identità della Val Canale. Sai Dora, qui respiriamo ancora la tradizione asburgica, la cultura mitteleuropea, che è differente da quella friulana. I nostri oggetti del passato hanno nomi sloveni e tedeschi, perché in questa valle si parlano 3 lingue, mi ha detto la zia. E poi altri. Qui anche il focolare era diverso dalle altre zone del Friuli. Ho capito che ci tenevano all'identità della loro storia e che mio padre era il più appassionato di tutti. Ho avuto paura di
perdere la sua memoria attraverso quella casa che non ci appartiene ormai più. Volevo ricostruire quel mondo di allora, ma come? Mentre mi arrovellavo in questo pensiero che è diventato un discorso durante la cena, mamma ha fatto il nome di Franca. Franca, le ho chiesto. Franca Venuti, ricordi? Quando eri bambina ci vedevamo spesso. Poi lei si è specializzata in un lavoro certosino. Franca ricrea in miniatura ambienti casalinghi friulani di un tempo, ricostruendone ogni dettaglio con materiali originali di recupero. Mamma è stata illuminante e Franca un tesoro. Ciò che intendi per focolare domestico, mi ha detto, qui in Balcanale prevedeva una situazione articolata, o meglio, articolatasi nel tempo attraverso 2 stanze. La cucina nera riassume con straordinaria evidenza l'essenzialità del vivere dei nostri avi. Relegata solitamente nell'angolo più infelice della casa, aveva dimensioni assai ridotte e un'unica piccola finestra. Tutto ciò che era contenuto in questo ambiente era calibrato in funzione della necessità di preparare i pasti, lavorare il latte e affumicare le carni. Era una stanza resa quasi monocroma dai depositi del fumo che si spandeva nell'ambiente come una nebbia malsana, arginata da pareti ricoperte da una patina nera e traslucida, che gli dava la parvenza di una misteriosa grotta buia. L'avvento dello Spolert, della cucina economica introdotta nelle case verso la fine dell'Ottocento, determinò il cambio di destinazione d'uso della cucina nera, poi usata principalmente come luogo deputato all'antico metodo dell'affumicatura, che mirava a preservare la carne dalla formazione di muffe dannose. Poi c'era la stube, cuore pulsante della casa, che in Balcanale sostituisce il fogolar friulano proponendosi come stanza autonoma, attestata già alla metà del 1600. Ancora oggi presente in alcuni ristoranti e case, la stube era alimentata dalla cucina nera o dall'atrio, assicurandosi così un ambiente privo di fumo, reso confortevole da un piacevole e costante tepore e da una areazione salubre. Tali caratteristiche di salubrità, associate al fatto che occupava il posto più luminoso e soleggiato dell'abitazione, facevano della stube la stanza con maggiore dignità, quella votata all'accoglienza e alle feste, in cui si consumavano i pasti, ci si intratteneva prima di andare a dormire e dove, nelle lunghe serate invernali, si svolgevano tanti piccoli lavori domestici. Nelle giornate di freddo intenso, la stube fungeva anche da giaciglio riscaldato, sul baldacchino usato pure come stendibiancheria ed essiccatoio per le vesciche di maiale. Una sorta di Gore-Tex ante litteram, da indossare tra le calze e gli scarponi per non bagnarsi i piedi nella neve fresca. Per comprendere il benestare e l'ottimizzazione nella stanza della stube è fondamentale avere assaporato la nebbia malsana, la grotta buia della cucina nera. I diorami della casa di Dora sono piccoli mondi che ci invitano ad entrare senza bussare. Sono piccole scatole magiche che conservano l'essenza antropologica e culturale dalla quale proveniamo. Convivio e accoglienza, diceva la mia bisnonna. Convivio e accoglienza, ripeteva la mia nonna, con mia madre già di fretta, che correva da una parte all'altra della casa per vedere che tutto fosse in ordine prima di andare in ufficio. E poi ritornava a casa, non c'era più tempo per mettere in ordine e neanche per cucinare qualcosa che non fosse semplicemente buttato in pentola. E meno male che c'era mia nonna. Convivio e accoglienza, ripeteva la mia nonna, con mia madre sempre di fretta, che tornava a casa dall'ufficio e rispondeva: non c'è tempo ora, non c'è tempo più neanche per mangiare insieme tra di noi. In quel tempo lì noi dobbiamo riprendercelo, perché è nostro, è di tutti. Questo mi ricordo che lo diceva la mia nonna e mi ricordo anche
che lo scriveva in quel quaderno che amava scrivere durante le giornate di pioggia. Trovato. Convivio e accoglienza erano due valori fondamentali che respiravamo ogni giorno attorno al focolare, dove ogni sera ci si riuniva per stare insieme, comunicare e ascoltare. Tutto a viva voce, e quando la voce era quella dei cantastorie, curiosità e gioia aleggiavano sui volti di grandi e piccini. I racconti di Berto duravano ore e non se ne andava finché non aveva finito. Berto faceva il contadino ma amava leggere, abitava a Ciconicco e spesso lo andavamo a prendere con il cavallo. Raccontava sempre storie nuove che a volte ci spaventavano a noi bambini e noi avevamo paura ad andare a dormire. Gli dicevamo: che bravo, ma come fai a conoscere tutte queste storie? Ho letto molti libri, rispondeva. Leggo le storie e poi ve le racconto. E le raccontava così bene che noi restavamo letteralmente incantati ad ascoltarle. Erano storie al profumo di polenta. Perché la polenta era la regina dei pasti in famiglia. Non si comprava nulla, si mangiava ciò che si coltivava e produceva. Radicchio, formaggio, minestrone di fagioli o patate e frittate insaporite con le erbe dei nostri campi. Il latte che non utilizzavamo veniva portato in latteria e con l'istrissulis, quelle striscioline che venivano scartate durante la messa in forma del latte cagliato, facevamo il frico. Un piatto molto gustoso, tipico, nato dalla povertà e dal riuso. Il riuso degli scarti di lavorazione del formaggio, che venivano cotti in padella anche con l'aggiunta di patate. È un piatto sopravvissuto allo scorrere del tempo, magari poco in famiglia, ma in trattorie e ristoranti. E anche in quest'epoca di consumismo rappresenta ancora una nostra tipicità culinaria, sempre insieme alla polenta che non mancava mai sulla nostra tavola. La cuocevamo nella chialderie, la pentola in ghisa o rame a bocca larga, perché era necessario cuocere la polenta rimescolando a lungo con un robusto mestolo di legno, il menadour o mescule. Si continuava ininterrottamente a mescolare fino alla cottura. Che discussioni tra noi donne, tra quelle più frettolose convinte che per cuocere la polenta bastassero 20 minuti e quelle più scrupolose che ne ritenevano necessari 50. Ai miei tempi il cibo non veniva mai percepito come qualcosa di scontato, ma al contrario come qualcosa di cui essere grati e verso cui portare rispetto. Tanto da benedirlo quel cibo, quella polenta che prima di essere servita veniva tagliata con il filo, incidendo una croce. Era un rito quotidiano, un rito di benedizione accompagnato al convivio e all'accoglienza, in questa nostra casa sempre piena di gente. Attorno al fogolar c'era posto solo per noi, ma quando venivano Berto e tutti i vicini ad ascoltarlo, in tanti trovavano spazio nella chiase di Fur. Io me la ricordo questa cosa della chiase di Fur di cui parla mia nonna, la cucina esterna. Era lo spazio dell'accoglienza, era separato dal fogolar ma comunicante e corrisponde alla sala da pranzo della mia infanzia, che era una stanza che noi non usavamo molto, la usavamo soltanto quando veniva qualcuno, perché noi tutti i giorni mangiavamo nel focolare domestico, dove i cantastorie erano sostituiti dalla televisione. I tempi cambiano, nonna. Non sempre in peggio, La sala da pranzo della mia infanzia è stata sostituita dal living, uno spazio aperto dove la cucina, con isola per pranzi veloci, convive con il grande tavolo, con il divano, con gli accessori per le varie funzioni di convivio, di relax e di lavoro. Non è un ritorno al focolare domestico con chiase di Fur? È insomma un buon segno di ritorno alle radici del quotidiano. Sai Marco che sono qua che penso e ripenso a quella telefonata che ho avuto ieri con mia sorella
mi ha scritto un messaggio, mi ha detto che mi ha scritto una mail su questa cosa. Eccola qua. Senti il titolo. Alle radici del quotidiano in cucina. Ci siamo interrogate sul focolare domestico del nostro passato, cara sorellina, senza saperne molto e potendoci appellare solo a qualche ricordo dei nostri nonni. Ma senti, pur senza muovermi, pur stando a casa, talmente presa da questa riflessione, ne ho parlato al telefono con la zia. Ho così scoperto una bellissima storia che riguarda proprio Forniavoltri e che nemmeno tu puoi sapere, perché il tuo fine settimana insieme a Marco, finalmente nella casa dei nonni, si è esteso a 2 mesi, ma senza mai poter uscire. Ti ricordi Carmen, l'amica della zia? Diceva sempre, i giovani di oggi, dovrebbero sapere Cemuot chi erin, come eravamo ai nostri tempi. Lo diceva a noi e lo ripeteva a tutti in paese. Ebbene, questa sua idea fissa dal 1992 si è trasformata in una storia da raccontare attraverso le cose. Ha chiesto ad amici e conoscenti di cercare tra gli oggetti dimenticati nelle loro soffitte e in molti hanno affidato a Carmen la loro eredità e le proprie memorie familiari. È così nato un compendio di vita vissuta che ha dato corpo a una piccola collezione di arti e tradizioni popolari delle genti che hanno vissuto dal 1800 sin dopo le guerre mondiali in questo remoto lembo della Carnia. Vuoi sapere il nome della collezione? Non poteva essere altro che Cemuot Kierin, quel come eravamo espresso nella melodiosa variante del friulano di Forniavoltri, che ha saputo conservarsi intatta per secoli nei suoi vocaboli. Nella prossima mail trovi alcune riflessioni del nonno che la zia mi ha raccontato e che dovresti avere lì in cucina appuntate su un quaderno. È andata via la connessione. No, vabbè, che questo posto sia bello perché porta alla riflessione, va bene, però io adesso volevo leggere una mail. La mamma diceva però che il libretto del nonno era sotto lì nel cassetto della panca. Prova a vedere. Eccolo qua. Vedi? Scrivo spesso in queste sere di un'età ormai regalata e rifletto su quanto poco tempo io abbia innanzi a me e su quanto invece ce ne sia alle mie spalle. È doloroso pensare alla vita sulla linea del tempo. Mi è capitato di esprimere questo pensiero ai giovani che sembrano capirmi, ma poi immaginano di arrivare alla mia età e di dover redigere un bilancio della loro esistenza. Parlano il linguaggio dell'economia e della comunicazione aziendale, come se la vita di un uomo potesse ridursi alla logica del dare e dell'avere, delle cose spese e di quelle ottenute. Non è così. La mia struggente malinconia riguarda la felicità. Era una felicità semplice, appoggiata alle piccole cose e agli affetti familiari, che trovava il suo apice proprio in questa cucina, che è sempre stata il centro della nostra vita. Noi uomini parlavamo poco, ma il rapporto tra moglie e marito si saldava attraverso i gesti sugli oggetti, senza le parole. L'ho capito sin da ragazzino osservando mia madre quando in cucina utilizzava l'ubrustulin, il tostaorzo, costruito da mio padre riutilizzando 2 elmetti della prima guerra mondiale. E certo, io ero in una fase della vita votata all'immaginazione e a quel tempo bastava poco per proiettarsi in altri mondi. Vedevo in quel tostaorzo 2 teste fiere sul fronte della guerra. Ne ero impressionato, perché riuscivo attraverso i gesti domestici di mia madre a vedere le gesta eroiche di mio padre.
Poi il tempo è trascorso e mi sono ritrovato da solo, sempre in questa cucina, dopo la morte della mia adorata moglie, a ricevere amici e parenti che si alternavano per darmi conforto. Apprezzavo quelle parole, ma la voce elevatasi davvero a balsamo per il mio dolore è stata quella dell'amica Novella Cantarotti. Lei non mi ha parlato della mia defunta, ma di una sua perdita, quella dell'Agna Mariana e della sua storia. Una storia che delinea i tratti di una donna rendendola quasi iconica, rappresentativa dell'intraprendenza e della tenacia delle donne carniche. In questa storia, che comprendeva anche mia moglie, seppur mai facendovi riferimento, ho assaporato la bellezza dell'appartenenza di un individuo al gruppo, di una donna alle donne di più generazioni. È una bellezza che riabilita il ciclo morte-rinascita, che infonde speranza innanzi alla perdita e che sfiora l'immensità dell'immortalità. La Agna Mariana era una donna forte. A 24 anni persi il marito e i 2 figli e dopo la morte del padre aveva assunto la guida della casa. La sua giornata cominciava molto presto. Era lei che badava a tutto. Anche quando la casa si riempiva di nipoti e il lavoro era tanto da dover assumere gente aggiornata, nonostante il ritmo frenetico del giorno, la sera, a ora di cena, la tavola era sempre pronta con la grande polenta, le bevande e il companatico. E poi raccoglieva sul focolare la cenere, copriva la brace per ritrovarla viva la mattina dopo e la segnava con una croce. Erano così le donne che ricordo, regine delle nostre giornate, regine senza corone, ma con le mani d'oro, il cuore immenso e un sesto senso che duettava costantemente con una severa e ferma capacità decisionale. Era così la donna che ricordo, regina di cuori e di polso.